Vabbè, raga, comunque. Allora io volevo Andrea, dai. Allora. Senti, volevo mettere l'ombra pure io. Non ci Ragazzi, mettiamo vicino. allora ho approcciato un attimo. Ragazzi, ho approcciato un attimo il tubolare e secondo me il tubolare è un suicidio. Io mi metto Il suicidio mi ricorda tanto il video della sedia. non vorrei che se ne chiama il cazzo così. Dici? Se diamo fastidio? Stiamo troppo non l'avete visto. Proviamo un attimo. Allora, qual è il problema? Che entrare in quel tubo là. Questo cazzo di tipo come sta? Questa è buonusata. Io adesso mi sono sparato le 2 orecchie. Dove vedi? Le due? Le due vecchie, le più vecchie ce ne È volata nelica. Davvero? Sì, è volata nelica. È volata neri, ma io via proprio, cioè. Davvero? Ma che cazzo? Oh! Non gli ho messo mai guardato! Ma strano, pure. Siete ma sono scordato lei! Ma che è dato? Davide, che ti sei perso? Oh! Quando gli dà gas vola nelica. Prende via proprio, va via, è sparita. Io adesso dietro Che si sei andato? Ho armato! Dato gas! Di consiglio, dico pure questo non va bene. Che cazzo c'ha? L'elica poi si è volata via! Oh. Ma è volata tipo. Ma Michele ce l'hai come per l'elica? Boh, sì, io volevo a quello. Ragazzi, succede a quanti di voi succede? Ma infatti è una cosa che consiglio, ragazzi. Niente, oh, destino che non volava, oh. Time, see what's become of me as I looked around at my possibilities. I was so hard to please. Look around, leaves are brown, and the sky is a hazy shade of winter. A hazy shade of winter. Seasons change with the scenery. Look around, leaves are bright. A hazy shade of winter. Look around, leaves are brown, and the sky is a hazy shade of winter.
Look around, leaves are brown, and the sky is a hazy shade of winter. A hazy shade of winter. Look around, leaves are brown, and the sky is a hazy shade of winter. It's a hazy shade of winter. Ho cominciato a trottare, Bello. Bello, bello. Il tubo lo si fa. Sta già, tu mi dici che si fa, però Se no, fa, no, se fa, se fa, quello se non fa. mi credi seriamente. No, secondo me si fa. No, non l'hai approcciato ancora. No, l'ho visto, no, approcciato no. Però si fa, dai. Io ti dico che si fa. Ti mette paura, l'ansia, perché è stretto una cifra, però si fa. Ma attento, ma sei sicuro? Sì, dai. l'ho fatto! Davide Spiccio Meneriche! Oh, a parte il tubo, è entrato là! Intrude